Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Cordiale saluto gentili amici, ben ritrovati a questo appuntamento live su friulitv.net con gli aggiornamenti di cronaca dal Friuli Venezia Giulia. Apriamo subito con le ultimissime per dire che è ancora in corso le ricerche sui monti e boschi di Forni di Sopra del sessantenne disperso dal tardo pomeriggio di ieri. L'uomo del posto era uscito per una passeggiata senza far rientro a casa. Dalle 19:30 di ieri sera le squadre di soccorso stanno operando per la sua ricerca. Come detto, al momento non ci sono novità per quanto riguarda il suo rintraccio. Chiaramente speriamo, insomma, nel corso della giornata di potervi dare la lieta notizia del suo ritrovamento sano e salvo. Cambiamo argomento, andiamo in provincia di Pordenone, incidente stradale questa mattina poco prima delle 6:30 a Morsano al tagliamento in via Roma, dove due mezzi della nettezza urbana si sono scontrati. Il più piccolo dei due aveva la peggio e si rovesciava su un fianco, in mezzo alla careggiata. Il personale dei vigili del fuoco, giunto dal vicino distaccamento di San Vito al tagliamento, provvedeva alla messa in sicurezza, di cui uno dei due mezzi è alimentato a metano. Fortunatamente i due conducenti non riportavano ferite e non era necessario l'intervento del soccorso sanitario. Sul posto, per i rilievi di legge e la viabilità, la polizia stradale di Pordenone. Al via Monfalcone la terza edizione di Geografia, il festival organizzato dal Comune di Monfalcone e Fondazione Pordenone Legge con il sostegno di Fincantieri, che pone al centro l'Homo Geographicus. Una settimana le voci del festival che porteranno testimonianze di vita, racconti di viaggi, dell'immaginazione e viaggi nello spazio che ci circonda. Il giornalista e saggista Antonio Capararica siglerà l'inaugurazione del festival con un viaggio nel regno di Elisabetta II. Ci saranno, fra gli altri, il cantautore Luca Barbarossa con la sua autobiografia irregolare che riporta viaggi memorabili, gli autori Daniele Zovi, Federica Marzi, Andrea Maggi, Chiara Carminati, Diego Marani, Giovanni Brizzi, i giornalisti Luca Telese, Maria Giovanna Maglie e Sebastiano Barisoni. L'economista Giulio Sapelli. Viaggio nella scienza con l'immunologa Antonella Viola e nel mondo delle piante con Stefano Mancuso. Spazio ai giovani con Book in the City e Geo Ragazzi. Letture ad alta voce, il concerto di avvio della manifestazione con la nuova orchestra Ferruccio Busoni, gli eventi scenici, le collaborazioni con case editrici e operatori culturali del territorio. Restiamo in tema di iniziative, però ci trasferiamo in montagna. I fiori rosa di Forni di Sopra saranno donati domenica in piazza. Chiunque potrà prelevare i fiori messi a disposizione dalla rete di imprese di Forni di Sopra Dolomiti in tutti i sensi e portare a casa una sfumatura delle Dolomiti friulane. Un gesto simbolico di riconoscenza al territorio e di cura del verde e delle piante che non avrebbero modo di sopravvivere alle temperature più rigide del prossimo inverno. Abbiamo immaginato questo percorso ad inizio stagione, quando ci siamo accordati per addobbare i nostri balconi con il colore rosa, in omaggio alla sfumatura rosa che assumono le cime delle Dolomiti dall'alba al tramonto, spiega il presidente di Rete Imprese Maurizio Ferigo. Vediamo un attimo prima di concludere se c'è una notizia. No, innanzitutto vi diciamo subito che non ci sono purtroppo al momento ancora novità da Forni di Sopra, però vi è in corso in questo momento a Udine, in via Pozzuolo, il soccorso di una persona che stava operando vicino a un traliccio dell'energia elettrica, si è sentita male ed è causa un malore, insomma sul posto stanno operando i vigili del fuoco, chiaramente e insieme ai sanitari del 118, chiaramente se avremo ulteriori notizie ve le daremo nel corso della mattinata. Termina qui questa edizione live del mattino, ulteriori aggiornamenti sul nostro sito www.friulitv.net, grazie come sempre per la visione e l'ascolto e non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata.
Ci portano più speranza, più fiducia, uno sguardo che finalmente si alza verso il futuro. Per ricominciare con la tua attività, con la tua professione, per allargare i tuoi orizzonti, ricomincia con noi. Contatta il nostro ufficio pubblicità. È il momento giusto per ripartire insieme. Chiamaci ai nostri contatti. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Collio e Quay. Sono Claudia Azzano e vi aspetto con le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position.